In questo comune da partire da questa mattina stanno girando un'apposita sezione della Polizia Municipale in Borghese proprio col fine di sanzionare tutti quei possessori dei cani che non rispettano le norme del quieto vivere, dei rapporti fra i cittadini. Dura vita Monte San Savino per chi ha un cane e non raccoglie i suoi bisognini. L'amministrazione comunale infatti ha deciso di sguinzagliare i vigili urbani in Borghese che hanno il compito di scovare e multare i proprietari maleducati. Una campagna contro un fastidioso fenomeno con uno slogan senza dubbio ironico ma anche decisamente diretto. Questa amministrazione fin dal proprio insediamento si è attivata immediatamente per rendere il nostro paese e soprattutto in questo periodo di grosse presenze turistiche che è il nostro centro storico molto più pulito e molto più accogliente rispetto al passato. Questo però è possibile soltanto con la partecipazione e con la collaborazione di tutti i cittadini. Quindi noi abbiamo bisogno di questa collaborazione visto che questa collaborazione non viene data in maniera spontanea e l'unica soluzione che avevamo era proprio quella di arrivare alla via repressiva. Pertanto anche se in maniera simpatica e ironica la sostanza è molto seria. L'operazione è iniziata nel centro storico di Monte San Savino interessato anche da altri interventi. Io il primo incarico che ho dato è stato al nostro ufficio manutenzione di togliere da tutta il centro storico l'erba che nasceva fra le piede. Abbiamo poi anche avuto diversi confronti con la 6, infatti oggi la 6 ha cambiato i turni, ha aumentato i turni di spazzatura soprattutto del centro storico e soprattutto ha raddoppiato la pulizia con acqua. In più di qui a poco, speriamo prima della Sagra della Porchetta, abbiamo cambiato tutti i cestini presenti nel centro storico con cestini diciamo così più funzionali. Questo per rendere lo stesso più pulito e più accogliente. E ovviamente ritorno al discorso che avevo fatto prima, su questo però ci deve essere anche una forte collaborazione da parte di tutti i savinesi.